Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nel canale Vostro Marietto Veneziano. Da come avete visto il titolo, il De Garda e il Vostro Marietto Veneziano hanno pensato di rinforzare già il lavoro che la nostra Il De Garda sta facendo nel gruppo di Telegram alle 20:30 lunedì, che poi prosegue ogni sera per un periodo indeterminato per il momento. Quindi ha pensato di proporre un circuito radionico proprio per la difesa dei confini italiani in modo potente. Quindi il vostro Marietto, prima di iniziare questa micropillola, vi chiede di iscrivervi al canale di De Garda Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook dove trovate questi circuiti, e anche in Telegram, dove qui sotto in descrizione trovate il link per potervi iscrivere gratuitamente. Al lunedì sera alle 20:30 il Marietto Veneziano e il De Garda tengono un percorso esoterico gratuito. E se vi scappa anche un super like col vostro pollicione sul vostro cellulare o sul mouse del computer, questo è incoraggiante. Naturalmente cercate anche di iscrivervi. Bene cari amici, quindi sappiate che tutti questi circuiti si possono scaricare tranquillamente anche nel sito del capitano.altervista.org nei vari ebook, e sono gratuiti. Finora sono stati già scaricati più di 1.300.000 circuiti gratuitamente. Bene, vediamo un po'. La prima cosa, conoscete il quadrante radiostesico per la valutazione, e bisogna sempre chiedere se voi potete o volete, sarebbe meglio se voi siete in grado di poter attivare questi circuiti. E quindi mettiamo il testimone e quindi facciamo la domanda, e chiaramente il pendolino dice di sì. Per chi non sa che cos'è un testimone, lo rimando alle varie pillole introduttive di radiestesia basic che trovate nel canale del vostro Marietto Veneziano. Bene, fatto questo, passiamo oltre e vediamo altri circuiti. Il primo circuito che incontriamo è questo, però prima di iniziare a vedere questo circuito, il vostro Marietto Veneziano vi invita anche a fare l'ovetto colorato di protezione luminoso e il cerchio di fuoco, che se non lo sapete fare trovate le istruzioni nelle varie pillole del Marietto Veneziano. Poi anche la meditazione sulla stella di Davide. Questo circuito è stato ideato dal De Garda vostro Marietto Veneziano e serve per attivare o rinforzare il sistema immunitario. Qui basta mettere il vostro testimone e attivarlo come ho spiegato nelle varie pillole precedenti. Quindi se non sapete come attivarlo, vi consiglio vivamente di andare a vedere le pillole nel canale vostro Marietto Veneziano. Poi un altro circuito importantissimo è questo qui, e lo metto sempre al rovescio tanto per cambiare, è quello della melatonina. Questo circuito è stato donato all'umanità dal grande radiestesista radionico Ruggero Moretti nel 2003-2005, è gratuito, lo si può scaricare o nel suo sito o nei vari siti, anche nel sito del capitano.altervista.org. questo è possibile. Ripeto, Ruggero Moretti è stato l'ideatore di questo circuito per la melatonina radionica, e niente, le istruzioni si trovano nelle pillole del vostro Marietto Veneziano, basta cercarle nel canale. Però adesso andiamo proprio a toccare con vivo il discorso della difesa del nostro stivale, ed è questo circuito. Questo circuito lo trovate nei gruppi di Facebook di Il De Garda e Marietto Veneziano e nei propri diari, e anche in altri gruppi dove il vostro Marietto è moderatore. Vedete questo circuito cosa rappresenta? Qui dentro c'è l'Italia, questo è il pentalfa e il decagono cerca di rafforzare, ma la caratteristica, la peculiarità di questo circuito che è un circuito magico operativo con le candele, perché in questi punti, per poterlo attivare in modo più potente, bisogna accendere le candele. È un'operazione magica che si fa o al martedì o al sabato in luna crescente nelle candele, e poi bisogna chiaramente scrivere, come ho spiegato nella pillola sulla vitalizzazione delle candele, bisogna scrivere chiaramente difesa per l'Italia, e poi si ungono. Se non sapete come vitalizzare le candele, vi consiglio di andare a vedere la pillola del vostro Marietto Veneziano. È un circuito molto semplice, in realtà funziona anche senza candele, ma è meglio per rafforzare il messaggio e mettere sotto la protezione del pentalfa d'Italia, attivare anche il sistema con le candele. Si attiva o al martedì o al sabato
in luna crescente all'alba o a mezzogiorno, lo ripeto, sia il martedì all'alba o a mezzogiorno o anche il sabato sempre in luna crescente, si attiva solo in luna crescente con le varie candele che l'ideale sarebbero o rosse o bianche, ma comunque bianche non sarebbe male, così si sta sul neutro e non si sbaglia per chi non ha altri colori, e se ne mettono 4 e si lascia consumare le proprie candele. Questo è un supporto anche al lavoro che sta facendo il De Garda nel canale del Telegram, proprio perché in questo periodo sta attivandosi per creare un cerchio di fuoco, un muro di fuoco che protegga il nostro stivale. Ripeto, si può scaricare gratuitamente nei canali di Il De Garda e Marietto Veneziano, e se qualcuno ha delle domande può mettere direttamente sotto nei commenti, e per iscriversi ai vari canali sotto in descrizione ci sono i link. Ripeto, questo è il Pentalfa e qui c'è l'Italia, 4 candele che bisogna vitalizzare. Chiaramente dovete guardare la pillola del vostro Marietto Veneziano come vitalizzare le candele, e si attiva o al martedì o al sabato in luna crescente o negli orari che sono o all'alba o a mezzogiorno. Bene cari amici, il vostro Marietto fin qui questa pillola vi ringrazia, vi chiede, se non avete ancora fatto, di iscrivervi al canale del De Garda Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook. E vi ricordo ancora, se non l'avete ancora fatto, questo circuito favoloso che vi dà la possibilità senza spendere soldi di poter usare la melatonina vibrazionale, e questo circuito sempre studiato dal De Garda Marietto Veneziano per attivare il sistema immunitario con le varie come si dice, informazioni per rinforzare il sistema. Bene cari amici, il Marietto ha finito qui, vi faccio vedere ancora il circuito per la difesa dell'Italia, così che se lo incontrate non vi sbagliate, è proprio lui, e quindi mettete le 4 candele, mi raccomando che almeno non duri almeno 3-4 ore, e lo lasciate lavorare, e questa qui si fa chiaramente una volta al mese per 9 mesi, l'ideale sarebbe questo. Chiaramente se uno non può per 9 mesi, almeno per 3. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!